Golette Verde di Lega Ambiente sbarca in Sicilia a Palermo per la settima tappa del suo viaggio lungo la penisola, pensato per monitorare lo stato di salute delle acque marine e della costa. Nel suo primo giorno di tappa, Palermo ha presentato in conferenza stampa i dati finali del monitoraggio effettuato lungo le coste sicule. Un bilancio non positivo, in sintesi il 61% dei campioni risultano oltre il limite di legge. Su 26 punti monitorati, 10 sono entro i limiti di legge, il 39% e 16 oltre i limiti di legge, di cui 13 risultati fortemente inquinati e 3 inquinati. I campionamenti sono stati effettuati dai volontari e le volontarie di Golette Verde dal 3 al 10 luglio. Entrano nello specifico dei campionamenti due punti monitorati nella provincia di Messina, di cui uno risultato fortemente inquinato, la foce del torrente Patrì, in località Cantone. 9 punti nella provincia di Palermo, di cui 4 risultati fortemente inquinati. A Cefalulo che è da Porto, il mare fronte il canale presso Piazza Marina, il mare presso la foce del torrente Ciacchè a Carini, il mare della spiaggia della Praiola a Terrasini, il mare presso la foce del torrente Nocella tra Terrasini e Trappeto. Inoltre, sempre in provincia di Palermo, due punti sono risultati inquinati, una a Bagheria, la foce del fiume Leuterio e a Palermo, in via Messina Marine, allo sbocco dello scarico. Dietro, Cantastorie. 4 punti nella provincia di Trapani, di cui 3 risultati fortemente inquinati. A Trapani la spiaggia presso Pennello di fronte all'Oasi Ecologica, a Mazzara del Vallo la foce del fiume Delia, a Castelvetrano, località Marina e l'Aise di Nunte, il mare presso la spiaggia a fronte gli scarichi del Depuratore. Nella provincia di Agrigente, i 3 punti campionati risultano tutti oltre il limite di legge, due fortemente inquinati, come la foce del torrente Can Salamone, a Sciacca, e la foce del fiume Salzo a Licata, ed uno inquinato a Palma di Monteghiaro, la foce del fiume Palma. Due punti nella provincia di Caltanissetta risultati entro i limiti. Un punto entro i limiti anche a Scicli, a Ragusa. Nella provincia di Siracusa sono due i punti campionati, di cui uno fortemente inquinato, il mare di fronte al canale Grimaldi. Infine, nella provincia di Catania, sono tre i punti campionati, di cui due fortemente inquinati, la foce del canale Forcile, località Contrada a Pantano d'Arci, e il lungomare Galatea ad Acitrezza.